Ciao ciao e mi chiamo qui, se uno questo è un video che è della costa dei piedi alla croce, ok, iniziamo! piedi della croce... tarò... contemplando la grande e santo amore Posando a me i tuoi piedi ti adorerò Mennò l'adoranza nel mio cuore Io so che c'è potenza nel tuo sangue Quel dì mi beccati perdonato Dio lo dichiarò Esù, nome di sopra di un altro nome No, non c'è Non c'è nessun altro Dio signore Morto per me Al posto mio Riusci uscito Ritornerà Se chiuscirà Saremo con lui Per l'eternità Che gli dirà che oggi sei stato Conibrando la grandessa del tuo amore Posando a me i tuoi piedi ti adorerò C'è veramente la daga sia nel mio cuore Io so che c'è potenza nel tuo sangue Che in quel dì mi beccati e hai perdonato E io dichiarò Io dichiarò Gesù O me di sopra Ogni altro nome Non c'è Non c'è Non c'è nessun altro Come il mio signore Morto per me Al posto mio Al posto mio Riusci uscito Ritornerà E chi arrabbirà Faremo con lui L'eternità L'eternità Giù O me al di sopra Di ogni altro nome O non c'è Non c'è nessun altro E chi arrabbirà Come il mio signore Vito per me Al posto mio Riusci uscito Alleluia, ritornerà la sua chiesa rapida Saremmo con lui per l'eternità Questa è finita qui, l'ha messo tutto, arrivederci